Belen Rodriguez non rinuncia a Ibiza, la sciogarra argentina è partita per l'isola del suo cuore. Insieme al figlio Santiago, la scorsa estate, la 35enne aveva trascorso un lungo periodo qui insieme a Stefano De Martino. L'isola delle Baleari ha fatto da cornice al loro amore ed entrambi sono legati a questo posto. Niente malinconia però, nonostante la riunione con il conduttore napoletana sia naufragata, Belen non ha rinunciato alle sue vacanze spagnole. In barca mostra il fisico perfetto e occhi solo per il figlio. Con lei l'inseparabile amico Mattia Ferrari e la coppia composta da Salvatore Angelucci, ex di Carina Cascella e la compagna Alessandra Gallocchio.